mi chiedete signora se mi sto burlando di voi non riuscite a credere che un uomo non sia mai stato innamorato eppure è vero io non ho amato mai per quale motivo non lo so mai ho provato quella specie di ebbrezza dell'anima che si chiama amore mai ho potuto vivere in quel sogno in quella esaltazione in quella follia che l'immagine di una donna può dare non conosco le sofferenze le ossessioni le vampe l'estasi dell'attesa o del possesso di una creatura diventata ad un tratto più desiderabile per me di ogni felicità più attraente di qualsiasi altra più importante dell'intero universo non ho mai pianto né penato per nessuna di voi non ho mai trascorso notate con gli occhi aperti pensando a una donna non conosco i risvegli rischiarati dal suo pensiero e dal suo ricordo non conosco la sconvolgente irritazione della speranza quando lei sta per arrivare e la divina malinconia del rimpianto quando se ne va lasciando nella stanza un lieve profumo di violetta e di carne non mi sono mai innamorato mi sono chiesto spesso come questo è potuto accadere e davvero non saprei proprio dirlo qualcosa comunque ho trovato ma sono ragioni che hanno a che vedere con la metafisica e forse non le apprezzereste molto credo di giudicare troppo le donne per poter subire il loro fascino vi chiedo scusa di questa espressione e ve la spiego in ogni creatura esiste un essere etico e un essere fisico per innamorarmi dovrei scoprire tra questi due esseri un'armonia che non ho mai trovato una dei due ha sempre la prevalenza sull'altro o l'etico o il fisico l'intelligenza che abbiamo il diritto di pretendere in una donna per poterla amare è diversa da quella dell'uomo è di più e di meno una donna deve avere la mente aperta delicata sensibile fine impressionabile non servono per lei potenza o intraprendenza di pensiero ma sono necessarie bontà eleganza affetto civetteria in quella certa facoltà di assimilazione che in poco tempo la rende simile a colui che condivide la sua vita la sua migliore qualità deve essere l'intuito sottile senso che equivale per la mente a ciò che è il tatto per il corpo esso le rivela mille cose i contorni gli spigoli le forme nel campo dell'intelletto quasi sempre le donne belle non hanno intelligenza proporzionata al loro corpo e io rimango subito colpito e ferito dalla minima discordanza in amicizia questo fatto non ha importanza l'amicizia è un patto reciproco in cui si accettano pregi e difetti si può giudicare un amico o un'amica valutarne le buone qualità trascurarne le cattive apprezzarne con esattezza il valore abbandonandosi nello stesso tempo a una simpatia intima profonda e affascinante invece per amare si deve essere ciechi abbandonarsi senza riserve non vedere niente non ragionare non capire bisogna poter adorare difetti e presi rinunciare a qualunque giudizio a qualunque riflessione a qualunque discernimento sono incapace di questo accecamento e ribelle alla irragionevole seduzione e non basta ho un concetto talmente alto e sottile dell'armonia che nulla mai realizzerà il mio ideale adesso direte che sono matto state a sentirmi una donna per il mio può avere un'anima squisita e un corpo affascinante senza che questo corpo quest'anima concordino alla perfezione voglio dire che le persone col naso fatto in un certo modo non pensano necessariamente in un certo modo e grazie non hanno il diritto di usare le stesse espressioni dei magri voi signora che avete gli occhi azzurri non potete giudicare cose e fatti come se li aveste neri fatalmente le sfumature del vostro sguardo debbono corrispondere con quelle della mente possiedo un fiuto da segugio che mi permette di accorgermi di queste discordanze ridete pure è così eppure per un'ora per un giorno ho creduto di essere innamorato per ingenuità ho subito l'influenza di circostanze esteriori mi sono lasciato affascinare dal miraggio di un'aurora volete che vi racconti questa breve storia incontrai una sera una personcina esaltata che per un capriccio poetico volle trascorrere una notte con me su un fiume avrei preferito una camera da letto tuttavia accettai il fiume e il otto era di giugno la mia amica scelse una notte di luna per poter esaltarsi maggiormente avevamo cenato in una trattoria vicino al fiume verso le 10 ci imbarcammo mi sembrava una storia molto sciocca ma poiché la mia compagna mi piaceva non detta importanza al fatto presi posto sulla panchetta di fronte a lei stringsi remi e via non potevo negare che fosse uno spettacolo meraviglioso costeggiavamo un isolotto verdeggiante pieno di usignoli e la corrente ci portava velocemente sull'acqua percorsa da barbagli argentei i rospi facevano sentire il loro verso monotono le rane si sgolavano tra l'erba della riva e l'acqua corrente faceva scivolando attorno a noi una sorta di confuso rumore quasi inafferrabile misterioso e ci dava una fuggevole sensazione di paura irragionevole il dolce fascino delle tiepide notti e dei fiumi rilucenti sotto la luna penetrava in noi era bello vivere e navigare così e sognare sentendo vicina una giovane donna bella e fremente anch'io ero lievemente commosso turbato inebriato dal pallido chiarore serotino e dal pensiero di colei che mi era accanto sedetevi vicino a me disse ubbidì lei continuò recitatemi dei versi mi sembrava troppo rifiutai lei insistette perché evidentemente voleva che completassi lo scenario l'orchestra del sentimento dalla luna alla rima infine consentì e recitai per scherzo una deliziosa poesia di lui builè di cui ecco le ultime strofe odio soprattutto il bardo dall'occhio umido che guarda una stella mormorando un nome e considera vuota l'immensa natura se non può trovarsi addosso lisetto o ninon sono deliziosi coloro che si affannano affinché ci si interessi a questo povero mondo ad appendere gonne agli alberi di campagna e cuffie bianche sui verdi pendii certo non conosco le musiche divina l'eterna natura delle voci frementi coloro che vanno in compagnia nelle strette forre e sognano la donna nel mormorio dei boschi mi aspettavo qualche rimprovero niente affatto lei mormorò come vero rimasi stupefatto aveva capito la barca sarà accostata poco a poco alla riva impigliandosi in un salice che la fermò abbrazzai la mia compagna e accostai pian piano le labbra al suo collo fu iraspinto bruscamente era irritata smettetela come siete volgare cercai di attirarla verso di me ma si divincolò si afferrò all'albero e per poco non finimmo in acqua mi sembra prudente non insistere lei disse piuttosto farò rovesciare la barca sto così bene sogno è così bello e aggiunse con una punta di malizia avete già dimenticato i versi che mi avete recitato aveva ragione non dissi più niente proseguì via remate ripresiremi mi pareva che la notte fosse un po troppo lunga e la mia situazione fin troppo ridicola la mia compagna mi disse volete farmi una promessa sì quale di star tranquillo comportarvi bene se vi permetto che cosa dite ecco vorrei stare sdraiata in fondo alla barca vicino a voi a guardare le stelle esclamai va bene precisò non mi avete capito ci sdraieremo accanto l'uno all'altra ma vi proibisco di toccarmi di baciarmi insomma di carezzarmi promisi lei disse se vi muovete la capo volgo ed eccoci vicini vicini con gli occhi al cielo seguendo la corrente i lievi movimenti del calotto ci cullavano i leggeri fruscii notturni arrivavano più nitidamente sul fondo della barca e ci facevano trassalire sentivo aumentare dentro di me un'emozione strana e lacerante una tenerezza senza fine qualcosa che sembrava l'impulso di spalancare le brazza per stringerle ed aprirmi il cuore per amarla per donarmi a lei donarle ogni mio pensiero il corpo la vita come in sogno la mia compagna morvorò dove siamo dove stiamo andando mi sembra di lasciare la terra oh com'è bello oh se soltanto mi voleste un po di bene mi venne il batticuore e non riuscì a dire niente credevo ad essermi innamorato si erano placati tutti i desideri violenti accanto a lei stavo bene così e questo mi bastava restammo per molto moltissimo tempo senza muoverci ci tenevamo per mano ci immobilizzava una deliziosa magia un potere sconosciuto sovrumano un matrimonio casto intimo assoluto dei nostri esseri vicini che si appartenevano senza toccarsi che cos'era non lo so forse l'amore il giorno nasceva lentamente erano le tre un gran chiarore invadeva pian piano il cielo il canotto urtò contro qualcosa mezza in piedi eravamo approdate a un isolotto ma non feci niente in estasi di fronte a noi tutta la distesa del firmamento prendeva colore rosea rossa violetta chiazzata da nuvi infuocate come vapori d'oro il fiume era purpureo e tre case su un pendio parevano in fiamme mi chinai verso la campagna stavo per dirle guardate matacqui smarrito e non vidi più altro che lei anche lei era rosa un rosa carnicino su cui sarà versato un po del colore del cielo i capelli erano rosa gli occhi i denti l'abito i merletti il sorriso tutto era roseo ero così sconvolto che credetti davvero di avere davanti a me l'aurora sergeva pian piano torgendomi le labbra e io mi chinavo fremente in delirio convinto ad essere sul punto di baciare il cielo baciare la felicità baciare il sogno fatto donna ideale incarnato in un corpo umano mi disse avete un bruco nei capelli sorrideva per questo mi sembrò di aver ricevuto un gran colpo in testa ed un tratto mi sentì triste come se avessi perduto ogni speranza nella vita è tutto qui signora è ingenuo sciocco guerile ma credo che da quel giorno non riuscirò mai più ad innamorarmi tuttavia chissà il giovane su cui fu trovata questa lettera è stato ripescato ieri dalla senna tra bucival e marlì un pescatore che l'aveva frugato per sapere come si chiamava ci ha portato questi fogli grazie a tutti grazie a tutti